Musica Ciao a tutti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video di Counter Strike Global Offensive Quest'oggi giochiamo di nuovo Cash perché non ho giocato bene l'ultima volta che abbiamo giocato Cash quindi ho voglia di Cash Siamo con DJ Perez, Marduk, Wax e Dimo Bella E speriamo di giocare bene Che dite, M4A1S o M4A4 per la posizione di Cluster in Cash? A1 Io ho tutto la vita Se push e nobite vi spammare tanto Va bene, M4A4 La mia teoria è che io non lo so usare benissimo la M4A4 perché non lo uso da tipo una vita Ok Ma in una posizione con quella di Cluster io spesso tiro una smoke e poi spammo nella smoke eccetera eccetera Quindi magari preferisco avere più proiettili Ma riga avete notato che quando c'è quit la troviamo subito la partita Sì perché io ho un accordo con Gaben che mi dice che non mi fa Quando c'è quit lui droppa sempre e noi no Esatto, io droppo casse e poi dalle casse prendo merda Questo è il mio accordo con Gaben, io dalle casse prendo solo merda Però Trovo velocissimo il matchmaking e droppo un sacco di casse Ok Ci siamo Io ho arrollato la sigaretta Fantastico 45 secondi precise Ormai io ho esperienza All'inizio O andiamo due mid No, meglio due due uno Ok Perché Wax va B? Perché Wax è B? Ok, io gioco al posizione di Cluster che è mid Ok, ok, ok Cioè è mid-enderso denso Mi-mi-mi-ndia, mi-ndia Dai, dai, dai Piccina pure Arriva da dietro Puccino, puccino Wow, non ho vincato morto Eh, short, attento Eh Ciao Peso Insider, occhio Ecco, un è buono Peso Planta, planta, planta Planta, plantare, plantare Sì Sì Noi, sai Non gli riuscivo a vedere la testa Quindi dovevo prenderlo tipo Dovevo prenderlo tipo al braccio Prima o poi lo ucciderò No, devi si fare alle parti basse là Se lo spari al pezzo Li fai meno danno Allora Allora Flascio Flascio Main, main, main Main, main Oh, fa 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 Guardi, guardi, guardi Help me Smoke a se ce l'hai Mid-morto Uno fuori main Uno fuori main Descina Help me Uno main Bomba drop fuori main Sì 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 Spogliotoi Spogliotoi morto Buono, ho evitato quella nade Buono ragazzi Ok Ma raga Weee Zero die Il mio giochiamo aggressivissimi oggi Proprio We don't give a fuck Cattivi Anche loro stanno giocando a cattivi Atteca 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 O X-Factor Ah Io neanche, ma ho guardosamente Flash A volte il grande fratello e i X-Factor Basta Uno uccito, uno uccito, uno uccito Vents Uno, uno boost, uno boost Peri, vai, vai, vai Oddio, due boost Vadovi in mid Oh no, ci si deve Ho scazzato io totalmente Goll Dovevo ucciderlo quello uccito Sono al booster, sono scesi, sono scesi No Come per il vent Cosa cazzo hai fatto? Passi mid? Short, short, short Ti stanno avanzando a mid Guarda short, guarda short Eh no, io sono su boost Uno side Due side, due side Eh, mi ha visto Arrivo, arrivo, coperto, coperto Dimo dovevi guardarmelo te, short Eh, devo andare via, non c'ho un'arma decente Abbiamo perso un round a caso Veramente a caso Uno dietro quad Uno dietro giallo Uno dietro giallo Uno dietro quad Uno dietro giallo No, no, no Abbiamo perso un segmento Un round a caso Eh, il zi ecco Tua mamma è il zi ecco Ok, con le armi proveranno a fare qualcosa di diverso Nello smoke non è nulla, eh, qui c'ho solo una big boy Non vengo io in big boy L'ho tirato al muro, eh Ok, ho fitto, occhio Raga, tanti via Uno su boost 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 Uno toxic Uno Un altro forse Ho dei passi verso il mid Passi verso noi Sì, anche passi da qua Passi toxic Falsa Sì, ma me lo stai coprendo il mid, per favore Pesano il mid Ma tranquillo, guardo io il mid Buona Non so AWP recuperato Ok We have liberated in AWP Buona, buona raga Piglia AWP? Sì, sì, sì Sì Penso che riusciranno malina adesso Ah no Eh, l'altro è in AWP Ok Smok e tu pusci Dai, vada Vado in mid Mh mh Buca ma buca smoke B, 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 B Arrivo Bianco Entra, no B Uno morto Arrivo da dietro lì, arrivo da dietro Due, due B Eh, side, side già Due low Madonna mia, io non so controllare il recoil Eh, scassa alta AWP Uno, uno generator Ah, uno può Generator Generator 50 HP generator Preso una bomba in faccia Stantano Bomb ha stato bloccato No, era Dimo Ok CT CT basso CT basso Vai defusare Dimo No, mio fratello che ha Defusa Perez Ha il kit, si ha il kit Alla WP eh Bravo, prendiamo WP Prendiamo WP Non disposti Non si so, sta disarmando Che la deve fare Eh, un drop a me, please Mi hanno fatto un buon eco, questi I can I do Give me No, io non so, io non so controllare lo splay dell'M4 Mi dispiace Stai laggando Comunque Sto laggando, mortacci de pippo Perch Perch No, auto, non si minimale Una bassetta Una per vent Lago in B Sto laggando, non so dove sono in B Raga aiutate qui No Arriva anche io Sarà la W contro la M2 2 2 2 3 2 2 3 2 2 Eh, Samuè, abbassati ping, abbassati Non lo so, però dovrei coprirmelo No Sono mid Umanid Unina, la sta, la sta La sta, ha quit Ehi bom side Ehi bom, sto sinistra Eh, sto proprio, sto, non sto, adesso Buona Buona Perry Ho recuperato anche la WP nonostante il ping a 300 che adesso è tornato a 33 Buona Ovvero qui Quanto è brutto per una fibra laggare Lo vuoi te? No, no, prendo Troppo Fing a 300 Troppate a Marduk? Ho io Perch No, sbagliato, sbagliato, vieni, vieni Sbagliato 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 Uno mid Per il vent Per il vent Uno Merda Non so, non so, non lo so controllare lo spray di questo cosa No Per il vent, raga, occhio Bomba, bomba, dai Bomba Bomba, uno è verso B Sbagliato Non mi hai preso Mi ha accanto male Mi ha accanto male Venga, torna uno e rabbia Sotto, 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 perry A destra o a sinistra? Non lo so Uno main morto Io faccio una cosa, io guardo posto Main qua Sta a 80 Buono Quello che gli ho to... Quanto gli ho tolto? Io gli ho tolto 26 Come si chiamava? Eh... 62 in uno di wallbang E' quello lì che tipo sparavo di wallbang E non lo prendevo mai Ok Cioè che in verità l'ho preso, però Adesso, devo riuscire a controllare il recoglio A smoke, Marduk Vado mid Marduk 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 L'ho visto, apro Uno boost Aaaaah Uno porticino con la... Con la WP porticino Una main, una main Ancora boost? No, sceso Boost in main Boost in main Boost in main Una main, si Preso la bomba, eh Occhio B, eh E' a sinistra Torna dietro Sì, se ne va Sì, se ne va Sì, se ne va, mando, mando Vai in B, vai in B, Wax Ok, mid, magari... Ah Questo è lui che spara, eh In A, in A, perry Eh Sì, passi main Bomba B Bomba B Bomba B, infatti No, sta solo facendo, sta solo facendo un po' di casino Uno sotto B CT, CT Bravo, Wax Rifusa, rifusa, rifusa Rifusa, rifusa Diffusing No Dov'era, cazzo? Eh E' a terra proprio dietro Buono perry Qui in Hs l'ha preso Uh, perry Uh, perry Quello è un drop shot Quello è oggettivamente un drop shot Io volevo flashare Quello l'aveva fatto in tempo uscire che mi ha fatto Hs Cazzo Sarà passatola al mid vent Drop, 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 drop Eh, per force I can, I can Ok Drop the bus Perfoggia, perchè a Napoli fa male Smocco io Let's go, let's go Let's go Laying down smoke Throwing grenade Bianco Flashbang Oh, due boost Due boost Flashbang Flash boost Ma che sono già in tre min Sono già in min Uno per porticina Passi mid Una porticina Dimo Boost ancora Cazzo Non l'ho neanche preso Tu serio? Però boost Boost è sceso Un altro main, meno 72 È crossato È crossato È crossato È crossato A sinistra Entri in line Entri in line Regà Ok, giallo Giallo È crossato Giallo Non è sotto Non è sotto Rosso, rosso Vai, tu sai, tu sopra Buona Spod Bravo L'astra non è giallo L'ultimo mi sa che era quello boost No, no, la porticina ha main Ma la tirate una nade, raga, la main Aspetta, è uscito la porticina È crossato main No, destra nade Raga, due Vengo la bomba Sì, sì, avete la bomba Fra destra di main A sinistra Buona Buona Raga, cazzo, sinistra Allora, andava a destra Ragazzi, io non sto hittando nessuno con la M4 a 4 Chi è lo stronzo che mi ha detto che... Vuoi la M4 a 1 Vuoi la M4 a 1 Vuoi la M4 a 1 Non sto hittando nessuno, provaci Adesso è una questione Adesso è una questione Adesso è una questione di pride, cioè Di gay pride Avete presente quando vi svegliate Che avete la vista pannata Ecco, io uguale in questo momento Mi sembra di essere un purino in macchina Mangia zuccherò Mangia zuccherò Mangia zuccherò Mangia zuccherò Perché laggo? Laggato, ragazzi Ma non mi dica che lasciate Vabbè Uno morto Dammi sto a cappa, vaffanculo Bello, sbagliato Chi ha push di main? Pushano, pushano, pushano Buono Usce un'altra bomba, raga Sì, abbiamo la bomba Uno è per B A Mid Cazzo 40 HP 40 HP Ah, si è girato Meno, meno C'ho 20 HP Mid Tutte e due main Tutte e due main Una 20 HP, eh Dimo cross dall'altro Eccolo, l'hai visto crossare Bravo Un po' a destra No, Dimo Pesi, intanto 44 in due 44 in due Aspetta la mano La bomba droppa ancora Ha tutto il tempo Eh, si No, la bomba è ancora gialla, insomma improvvolta Quanto Quanto «ериare» Quanto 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 L'hai visto Quanto l'ho preso lato via l'ho preso oh l'ho oh inna inna per inna adesso ho sentito la bomba è sicuro? si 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 oh venga cos'è sta bomba che si sente dopo si sentiva strano infatti io ero lì tipo non c'è la bomba ok ma bello che io c'ho volume 020 e le cuffie al massimo quindi tipo dover sentirla c'ho l'audio 7.1 ma non sento un cazzo ah si sono lì io prendo il m4 va questo è finito il m4 lo io ma troppo un altro dappone altri no hai le m4 a 1 base si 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 sa perchè si si sa perchè metta 30 euro di skin se hai noti che puoi perdere ok qua sono qua sono già vantaggi ma qua io non avevo lo schifo 2 mid mi fai un boost 2 mid mi fai un boost mi fai un boost mi fai un boost mi fai un boost 1 sotto boost E' uno fuori da main Sotto di te, sotto di te Barry, sotto di te Ok, me lo guardavo No, è l'altra side Testa, l'altra side Main Porca troia, è tempissimo Timing Tranquillo, vettelo Vai, 9-2 ragazzi E' un cazzo, mi frega Diamo a busta, troppi Un king miniro fa qualcosa, nessuno E' busta O si fa busti Forziamo perché Ma siamo in eco Abbiamo fatto un force buy prima Abbiamo vinto Abbiamo fatto force buy perché io non potevo comprare Bustami Passi, passi mid Vai, vai via, vai via Cazzo, me l'ho missata 50 HP su boost Passi in A Passi in A Passi in A Passi in A Sì, sì, sì Un e porticina Oh che cazzo questo? E' venuto in prefire da me, vabbè Due, due entrati Due entrati And in side due Buona, uno down E' l'ho buttato Bravo Wax, uno side, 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 side E' uno destra Oh Nice Madonna mia cosa avete fatto Madonna mia cosa avete fatto Con pochissimi HP Raga, io l'avevo buttato quello Nella smi Timo, smoccami Voglio fare una strage Colpi 90 Eh, non ho smoke No What a digussuato Eh, facciamo doppia nade sul boost Passamela, Wax Eh, ma devi aspettare almeno due secondi Sì, aspettiamo due secondi Vabbè, sti cavoli Nient'altro, smocco basso Splash Niente Tre No, c'ho stata un'entrata di coil Lanzare di coil C'è un altro Ah, hanno tirato le smoke Uno è entrato Mori Oh, ha preso Finno mai Avanzo Aiuto, aiuto, aiuto Un è sopra, boost, mi sa No, è main, main Main con lo scout Porto Allora, flash Bianco Eh, ho detto flash E poi c'è cinema Sì Ero già dentro, ormai Spero che l'asta non era per B La bomba, raga La bomba era qui Eh, era per B, infatti Eh, dove era? E ti spawn, e ti spawn Qua la bomba Ah, ce l'ha lui Muori male Che cazzo Come ce l'hai te? Buono, buono Raga, ma non avevate bomba droff Io ho bucato per quello Io ce l'avevo la bomba droff Era main, ma l'ha presa E l'ha recuperata, ha fatto il giro Ha scaffato per più easy Ah, bastardo Mi sono emissati nel senso che tu sei passato da Dal connector Dal mid-b E lui invece è passato da Di spawn Ma Dimo, ce l'ha Io non darò a nessuno il mio K Ma quale cattiveria 1 B Ma questo sempre qui è camperare Una porticina, la bomba Si entra una Ok, ok, uno era per B Placcio no Main Bomba droff quindi 2 main 1 è giallo Main down Oh, 2 Ma cazzo Tutto i parry Peso Main Ah no, se qui La sera per B La sera per B Noi abbiamo bomba Abbiamo bomba No, vado a car Tengo mid Qualcuno tenga CT Lo sto tenendo parry Non so da dove Non ho idea da dove Mid ma non Vieni qua Code, vieni qua Code Guarda il mid a Code Guarda il mid a Code CT Ah, da CT Coperto, coperto, coperto Coperto una WP Mi ho fatto HS Ha una Tech9 e una WP No, no, non è giusto Potrebbe arrivare da short Sì, 74 in 1 li ho fatto Ehm, ehm, vabbè, 11-3 dai Beh, sta pure laggando, bastardo 100 di ping 100 di ping inizia ad andare dentro i muri Non capisco più nulla Lui riesce a fare i peggio kill Smoco mid Smoco mid Slasho? Vai Bianco Hanno flashato anche loro, eh Eh sì, lo so Passi B, passi B Rimo, rimo, rimo Push off uno B Corra Due, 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 due Help Eh, sono morto La WP è morto Uno è low, site Uno è low, site 5 HP Non arriva dal giardino Ok, cd Site Ma c'è la bomba Eh? C'è la bomba? Non lo so, ma uccidiamo È molto low, molto low Pit è scoperta, raga Scoprita da un minuto Vieni qua, fammi un boost Parto In A, flash Uno in A Bane Due, due Vai, vai, vai Ciao, boh Oh, no Non peri che si sto Last main Meno 78 In 5 Oltretutto Spettaci, spettaci, si peri la bomba troppo Buona Meno 78 Vabbè, sti cazzi Marduk Si Mi ha fatto venire in mente l'altro giorno con Rai Cos'era ieri? Marduk Dai Solo Solo 4 round Vediamo di vincere il primo, eh Andiamo di Si Oh, ma nella spalla Io devo tirare un po' di smock, eh Non stiamo sparando, raga Si, forse sotto Sto smammando, tipo Ok, io smocco sotto Si Affermative Let's go Hanno smockato, forse Eccolo Eh, vabbè, dai Sto fermo, raga Vabbè Uno da dietro Uno da dietro Uno da dietro Uno da dietro Abbiamo comunque plantato Come sta Come sta Sento Ho aperto io Bene Sto dietro Uno sotto Bravo La sti cd Cd basso, cd basso Forse gli ho fatto un case Ok l'altro Oh, minchia Sotto Plantato coperto No Che cazzo Ma raga, questo mi ha preso E' una situazione due contro quattro Ha plantato coperto Eh, lo so, però C'è giusto dimmelo prima E' tipo Ho plantato coperto Ho ditto plantato coperto Vabbè, quando planti Ecco Totale Bello è la chiesa che gli ha fatto male Ecclo Ecclo totale Compiamo dopo Compiamo Oggi sono diventato giappone Andiamo tutti in porticina Andiamo tutti in porticina Giusto per vedere se rushano Killiamo il tizio che rusha a porticina Proprio a sfregio Piano, eh Quando entriamo in porticina, piano Sbagliato C'è Push on main Main Meglio Cazzo Beh, io gli aspetto dietro Fali pushare main Fali pushare main Ferma, ferma, ferma Uno i sai Dove è? Buona Nooo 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 C'è nessuno Eh, c'è nessuno C'è nessuno C'è nessuno C'è nessuno Potevo plantare Potevo plantare Mi sono perso nel momento E che ha perso la bomba Io C'è nessuno C'è nessuno C'è nessuno No, da dietro San culo Pezzo di mare Uno Ti bussia Ti bussia Ti bussia Colpino Mato dietro Ne abbiamo uccisi due Ha funzionato La tattica alla outbara funzionante C'è nessuno Allora, compriamo Mincio C'è nessuno Curi anche la canzone di Mizzera Ehm Tirate le granate in main Daia che pushano C'è nessuno Adora Si Errato Errato il tigro selvatico Mazzola Mazzola Errato selvatico di orecoco Mazzola Il mio gatto È la bomba La prende lì Prende il perec La prende lì Prende il perec Che ne so Gusto Eh questa diode Oh io sono in mida raga Che cazzo Eh un attimo Forse 1 a 20 1 aperto i venti ma è sotto Da dove? Non so Ah pezzo di merda mi ha lasciato E muori figa 26 in 1 Ah Dai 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 Entrate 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 è ancora B Uno è car Car è B Bianco Eh short forse Flash Eh cazzo bianco ancora Io sono backato Valtteri Oh non c'è 1 p90 e 1 m4 Buona Eccolo bravi Oh what's the party oggi? Si sono svegliati tantissimo Sto facendo niente Ma vai che io ero calato male Ho compiatturato tanto Look this amazing JuanDig in mid Se volevi ti droppavo Busta Oh no Oh no Uh morto Morto in ventrum Morto in ventrum L'ho preso Da due smoke Ci sarà rimasto malissimo Sto entrando A Sto entrando A No way to win Io l'ho detto Look this amazing JuanDig Vai Sentite scorreggine Upgrade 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 Upgradeato il Galileo Una K Ah pensavo avessi upgradeato un Galileo P90 Perché l'ultimo Era P90 Raga io l'ho detto E che facciamo uno JuanDig Comunque non è di queste registrazioni Ho un mazzo qualcun attraverso una smoke Cioè ti vi giuro Stavo sparando a caso In mezzo a due smoke L'ho ucciso Ma neanche headshot Cioè l'ho ucciso Perché l'ho preso tante volte Oh no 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 Ho fatto uno JuanDig Oh che cazzo è questo con me LOL Oh uno sandbags Sì Vieni da sopra Vieni da sopra Vieni da sopra Cazzo sono bianco Uno è short Morto La sandbags Uccido No I plant Faci punti Questo è morto È morto tipo Io voglio nuotare Scusatemi raga Secondi Vai uccidi il cane No Perché Tagliagli la gola Tagliagli la gola Eh sì La lingua Così non fanno Balla I cani sudano da lingua Che morte orribile È quella Per recesso di sudore Cioè No Buono Questi si stanno Ammacciando Soprattutto Io sono bianco Eh vabbè Vabbè Ero full blind Io Un spogliatoio 44 in 2 Ah han pushato La porca puttè E questi pushano Un altro main Altri mid Muore male Che cazzo fa Vabbè Quanto was Mant Eh prendi questa No no è arrivato l'altro Tutte le due mid Sono tutte e due mid Uno guarda short Una è entrata In dance Guarda che quando si espande Bruci E muore male Perché sei a 6 Cazzo Faccio il kick No no non cacciare Anche perché Il tizio Di prima L'aveva detto Che finiva 15 6 E poi 16 Dai ragione Dobbiamo vincere Questo Infatti No ma Si è stupiato Si Tecnica Com'è che la tecnica Non giusta Un genio Un genio Sai che questi poi finiscono Andiamo in overwatch E tipo Reportiamo i tizi Che ammazzano gli altri Per griefing Sto bene Sto bene Sto bene Busto Due ore di attesa Minchia si rage quitter Porco il cazzo Pusha Pusha Si pushano Eh beh Cosa possono fare Sono in tre Madonna Mi ha fatto una cazza Ma che era il bot Che pusha Eh non l'ho vettato Cazzo Cacca la dosa Anche a me Io ho 20 HP Quindi ho preso la venita Prende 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 Per lo supremo La serra Non mi piace Il vio Vs Che troppo Potenzione Troppo Prende Casper Prende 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 Grazie Per la Questa Partita Io ho fatto Io su cash faccio schifo Com'è sta storia? Hai voluto giocare tu Sì lo so che l'ho voluto giocare io Perché adesso giochiamo meglio Invece faccio cagare Ma sarà perché prendo l'M4A4 Devo giocare con l'M4A1 Che mi va benissimo come arma Cerco di fare il tattico L'M4A4 è più importante in questa posizione No! Devi solittare Non puoi Non puoi Solo io posso usarlo L'M4A4 Quindi ragazzi Grazie a tutti i ragazzi di Dragon Giocato Ci vediamo un'altra volta Con un'altra partita Ricordatevi di spolliciare Il mio nome è come sempre Quittanoid Ciao a tutti